Maltrattamenti agli anziani nella casa albergo di Farra di Sonzo, il day after, lo sdegno di un'intera comunità, nelle parole del sindaco Alessandro Fabbro. Interpreto, come lei ha giustamente detto, gli umori che sento dei cittadini e sono di grande incredulità, di grande stupore e di grande sgomento. Tutti noi a Farra in qualche modo interpretiamo questi fatti gravissimi come una ferita alla nostra cultura, che è una cultura di attenzione verso le fasce deboli. È sempre stato così. Per gli anziani abbiamo delle iniziative in comune importanti, la cena del pranzo degli anziani il 6 di gennaio, altri momenti di ritrovo, ma anche per i bambini, per tutte le fasce della popolazione che bisogna essere protette. Questa amministrazione, ma non l'amministrazione, questa comunità è stata vicina sempre a queste fasce. E ora svegliarsi con questo incubo veramente ci sconvolge tutti e sento veramente lo sgomento nella gente. Tutto alla luce del sole, stile Dr. Jekyll e Mr. Hyde. E certamente quello che se emerge quel quadro che viene delineato, la cosa sconvolgente è il fatto che, appunto, come ha detto lei, può quasi prefigurarsi questo aspetto letterario del Dr. Jekyll e Mr. Hyde. È chiaro, questo lo dico con grande fermezza, che il comune di Farra si sente leso, ecco, da questa vicenda e noi agiremo in tutte le sedi per preservare la nostra immagine, che certamente viene messa a rischio e compromessa da questi fatti gravissimi. Naturalmente stiamo scrivendo alla cooperativa Ambra affinché ci spieghi il suo punto di vista e le delucidazioni rispetto a quello che sta accadendo, per trarre anche lì tutte le conseguenze del caso.